Se iniziassi il video mangiando, rollini alla panna Buono, buono Dovete capire che io mentre faccio gli episodi mangio Sono una persona normale, dovrò anche mangiare qualcosa Mi sognarono il video perché sto pubblicizzando l'orosho Comunque, quarto episodio, until down, basta Serio, andiamo Mi aiuti ad accendere il fuoco Sam Stavo entrando in vasca Non è che per caso ti serve una mano? No, grazie Sporcaccione Ma il ragazzo si spoglia Si spoglia Andiamo Bene Josh Vediamo se sai come far arrivare l'acqua calda nella tua grande e bella baita Che è successo? Oh Sam, non toccate Sam Fra tutti qui è l'unica che ci convince Apriamo la porta Boom No eh Ah, la maschera è famosa Noi crediamo in te Si, davvero Forza Josh C'è lo stadio Tavola spiritica Cioè io, non lo so Siamo in una zona di montagna Sperduta, isolata Con gli altri sono in culo al mondo E qui si mettono a fare le stute spiritiche Lo so, bisogna accendere la caldaia È nel seminterrato Voi piuttosto Vedete di trovare la tavola spiritica Chris Cerchiamola Vai, sarà come una caccia al tesoro Ok Vai Che così Bene, bene, perché ti va di fare un giro Inciu, cioè no Sotto ci sta provando Che sembra il suo fascino L'unica forse non puttana Dove ci porti, eh? Col bel seminterrato Ah, credo che un po' di tempo da soli gli farà bene Sbeffeggia Vorrei che Chris si dichiarasse Chris del spazio Ma è paralizzato dalla paura che lei gli dica di no Non succederà mai Che cosa? Beh, che Chris si dichiari Conoscendolo lo farà solo con una pistola puntata alla tempia E fin qui, oh, no problem A parte Jess che abbiamo lasciata dispersa per le montagne Sì, Josh Eh? Io volevo dirti Che ti amo Per me è molto importante che siate tornati tutti quest'anno Dai, dillo Sia tornata tu Assicurante Siamo qui per te Se ti serve qualcosa Aia Davvero Noi tutti ce la faremo Voglio solo che ci divertiamo, eh Brutta, brutta, brutta scelta Assenta il gradino Credo di essere in grado di scendere una vecchia scala Sì, vabbè, ma non corre, eh Qui ci si sperde Sì, da quel tempo ti non toccavi caldo Su Minambadante c'hai bella pulita 24 su 24 Si fa una bella pulizia, vi Ti fa uno stanzino Altre sedute spiritiche Ti fa il bordello Vai, vai Tranquil Cos'era? Cos'era? Cos'era cosa? Fammi Luce in qui Così vedo cosa faccio Mia faccia è Più inquiettata Ah no, mi sono mosso Non è vero Guardate Sono fermo Oddio che sofferenza Ok, andiamo con ordine Bisogna aumentare la pressione dell'acqua Sì zio, però cazzo Mi hai fatto aumentare il battito del cuore No, in realtà è semplice Vai, giralo Olè Cioè Fra un po' fellavo anche il 5 Ma cos'è? Potrebbe essere un sacco di cose Tu ti spiace Ehi, valla finita Sto solo Facendo Josh Ti eri davvero spaventata Non avevo paura No, no Hai fatto un salto Solo perché ti andava di fare ginnastica Aspetta Anche tu hai avuto paura Anche tu avevi paura Cosa? No Sei bianco come un lenzuolo No, no Andiamo Lo conosco questo posto Ok, lo senti anche tu, vero? Ti stai cacando addosso anche te Guarda Josh Cosa? Il ritmo è Regolare Preoccupato Eroico anche Meglio controllare Perché? Come perché? Se fosse una Conduttura che sta per saltare Un problema con la caldaia Sì, sì Raga Non cominciamo A farci prendere Oddio Coglione Che cazzo sei? Oh, loro voglio molto Ma dove? Ma un dissenatore Qualche volta? Ma ci vai a quel paese Dico, ma dai Dici sul serio? Dici sul serio? E tu ne eri al corrente? No, però è stato bello Davvero Romaforte Lo sapeva No Ammetto che il tuo scherzetto idiota Forse era un po' divertente Maestro dello scherzo Sì Non ho detto Ma vediamo come scherziamo Quegli altri fuori Ma che cavolo hai addosso? Ho trovato la mia vocazione Ti prego dimmi che farai il voto del silenzio Sì, certo Ok, ok Almeno hai trovato quello che cercavamo Cosa ti faccio fa? Ecco il nostro biglietto per il regno del tipo No, no, no Ho già avuto spaventi a sufficienza per stasera Adesso solo voglia di un bel bagno caldo Buon divertimento Mi mancavi, sai Vorrei capire i tuoi sentimenti verso la gente che teme l'isolamento La solitudine Così, proprio Condividi questa paura Quale? Raga, ragno Davvero? Perché non si direbbe dal modo in cui stai giocando la tua partita, lo sai? No Perché non si direbbe? Io avevo detto che avevo paura dei ragni Eh? Andaviamo più a fondo sui tuoi sentimenti nei confronti degli altri Che cosa secondo te è più importante in una persona? Lealtà, onestà L'onestà Quindi diresti la verità? Anche se fosse spiacevole per un tuo amico Sì E cosa pensi di onestà e carità? La carità è sopravvalutata immagino Non meglio essere veri con se stessi che aiutare gli altri Ancora una volta temo che il tempo sia finito Ragazzi, domande difficili, eh Io dico la mia Poi c'è chi la può condividere o no Ecco perché Il gioco è bello perché è vario Isolamento 8 ore all'alba Smettila C'è quello che bussa? Immaginazione mia Perché devono fare ste cose in questo momento? Facciamo i sei Dai Sono curioso Ci riveleresti la tua presenza Se ci sei? Sì, se ci sei batti un colpo Aspetta un attimo Dai Io non ho fatto nulla Si muove ancora? H Che sta scrivendo? Aspetta Com'è possibile? La muovi tu? Giuro che si sposta da sola Oh cazzo Ah capì Harry Potter Ah no help Non lo so Che significa? Dobbiamo sapere chi parla Se vogliamo aiutarlo Chi rischia Chi sei? Oh Ecco che va Ok S I S T Sister La sorella Sorella? Sorella di chi? Dai ma scherziamo? Taci Chiedi la sorella di chi? Josh Deve essere Sì ok Bene Chiedi quale sorella allora? Oh merda Anna Oh merda raga Panama Tiviti via Yes Josh Stai lì Sto bene No non stai bene Siamo fermarci No voglio sentire cosa dice Se questa è davvero Anna Potremmo scoprire No non scherzare Chris non scherzare Fatemi pensare Cosa ti è successo? Anna Ci manchi E Vogliamo sapere cosa ti è successo Puoi Dircelo Mamma mia raga che situazione E Bet Non mi piace K B L M E B No Uccisa Non le abbiamo uccise Era solo uno scherzo Es Es Calma Ti ok Mi spiace Mi spiace così tanto Che cosa significa? E di cosa è successo? È l'unico modo per sapere Fanno adesso Chris sembra tranquillo Chi ti ha ucciso? Anna chi è stato? L I B Biblioteca Forse c'è qualche indizio là R Cos'era quella cosa lì dietro? Prova C'è c'è una prova In biblioteca Chi era? No è ridicolo Non è vero Josh Non so cosa stia succedendo Non so Sta tremando No Non te ne andare anche te per favore Dai no Guarda che situazione di merda No guarda fammi scegliere Che tempo gli vuoi dare? È stato folle Il puntatore è volato via dalla tavola Sì sì Se facevi finta Hai fatto proprio Un ottimo lavoro Ma no Che non facevo finta Facevi finta Dai per favore Chris Ah ecco Mike Addio No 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 Oh ma è lì o no? Non te ne devi la scialla È sparita Non può essere uno scherzo Sei lì? Cazzo Ma basta con questi infarti Si perdono gli anni di vita Io boh veramente Spero non stia scherzando Dove andate? Davvero prometto che non ti uccido Quando Oh mio Dio No ma raga Siamo tutti insieme ma Rida Luca Oh Jess ma davvero? Hai registrato tutto Ero spaventato Jess Non puoi fare una cosa del genere Nel bel mezzo della foresta Poi cazzo Non sapevo che urlassi Come una vera ragazzina Mai Hai vinto Basta Dai Andiamo gliela vinta Così almeno Smetta Non è una gara Però vinco Brava Piangi Romeo Magari serve a qualcosa Addio Ciao dietro Non vale Non vale Però non c'è più Non vale Non vale Aspetta che c'è il totem lì Totem Totem Sarà nero come la morte Proprio certa Di questi Osseri viventi Oddio cos'era Una sirena Davamo Jess per spacciata Guarda che bastarda Complimenti Anche Matt ha paura Io pensavo fosse un tipo più coraggioso Però Si è cacato addosso anche lui E non credevo Fosse così sinceramente Ponte Casca sicura Si nel paese delle meraviglie Dai Movi ti attraversano Non c'ho voglia Sarà un posto Dove riposare In basso Per questi Che camminano da lavoro Che diavolo è Era qualcuno Che gridava No Credo Cazzo è oh Che Hai sentito Oh Cazzo Ehi la Si Sei tu C'è qualcuno Marilu Si Vabbè Basta Questi infarti In quattro episodi Allora Il capanno Veloce Sto a correre come un matto Andiamo dritti Bello Molto comodo Questa maschera D'assassino Addio Mai fare uno scherzo C'è una bambina Ma C'è una bambina 13 e 2 Bambini Stanno benzi Basta Cervi ovunque Madonna Nemmeno io Guarda Andiamo avanti Cos'è questo Non è che è la prospettiva Oddio Cazzo Non ce la farà mai Non mi ha squartato Oddio Forse è una scelta scelta Ora porrò fine alle tue sofferenze Ok Me ne pento Potrebbe essere una straccia Come faccio Non posso guardarmi Ok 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 Ma Cosa hai fatto Ma che cazzo Dio Via Via Oh mio dio Ma che cos'era No Non è vero Non è vero Dai Veloce Dai Che cazzo Cazzo scelto Scorciatoia Orrivi l'idea Dai Forza Dobbiamo andare Ma Mamma mia ragazzi Oddio Tranquilla No Niente Guarda Non c'è una cosa Siete tutto sotto controllo Niente Dove Dove l'hai visto Ma va No guarda Insta Non che crede Su youtube Se lo dici te Ah infatti Io quel quasi Lo accentuerei Non va la luce Mike È incredibilmente In crisi con Matt Si sapeva È calato con Jess Stranissimo Michael Io sono una signora E una signora Ha bisogno di un certo romanticismo Calato romanticismo Una signora Vorrebbe stare abbracciata Al suo uomo Davanti a un bel fuoco Immersa in una Questa è Partita di cervello Sono tutti Nei casini E lei Pensa sempre Quello E lui Ce l'ha qui guarda Ce l'ha stampata Va bene ragazzi Chiudiamo qui il video Spero mi piace anche Quest'episodio Lasciate sempre Come un like Un commento Iscrivetevi E ci vediamo Alla prossima Bella ragazzi È impossibile Mettere la girata così E la incrocia In pallonetto Sul palo opposto Russo Secondato Debrevich Che numero Rete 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 Locale incredibile Rete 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 Rete